Musica Ciao a tutti ragazzi, bentornati sul canale di GeneticDNA, dopo la mia assenza per vacanza sono tornato E cominciamo subito il mio ritorno con Le funzioni del chip dell'agente Merit sono ora inattive Con Syndicate Voglio denunciare che i miei recuperi sono a buon punto Merda, porca puttana Ok, facciamo il culo al primo boss Forse me lo fa lui Sei veloce ragazzo mio Allora La cosa non è così easy A pezzo di merda Ai, ai, ai Allora E' vero Sì, beh, perché non bastava lui, no? Uè! Neeeeh! Chameaga, dove sei, petto di merda? Nessun, non abanno il Ehhh, esparo al Dumbla Ehm... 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 e poi c'è però eh ma ti sparo un po' com'cia e chi ne vado? vado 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 ah a pappangulo Dove fai? Ecco ti, bam! BAM! Ma è scarico, merda! Ah, sono tutti scarichi! Sì Dai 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 dai, forza, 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 forza. Iniziamo subito con un gameplay frenetico. Ah che mira di merda che c'ho. Eh vabbè. Poi morirà. Si spera. Oh che... Questo che si teletrasporta dappertutto Sì, però ciao, non è che da sparare al muro Ehi Perché quando si divide, non so, qual è dei 50 Qual è dei tanti, porca troia Ah, eccoti qua, pezzo di merda Eccoci qua, finalmente l'abbiamo battuto Questo bastardallo Ah, che schifo Ne freghiamo il chip Ok Vediamo un po' cosa possiamo Cosa possiamo fare Vediamo questo Ok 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 Quello Beh? Ma ti apri Allora Ehi strutto, che cazzo fai qua per terra Santo cielo La madre di tutti i merdosissimi contraccolpi chip Credo che il mio sia andato Un agente di basso livello così Cazzo Sto perdendo il mio tocco Cogliono Tutti i passeggeri A causa dei problemi locali di sicurezza Questo treno proseguirà finora Merda Non dobbiamo andare lì Ci sono dei comandi da violare Andiamo Ma che cazzo fai? Signore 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 Siamo la sicurezza a spari La situazione è sotto controllo Sicurezza a spari Oh, grazie al cielo Pensavo che fossi Ma che cazzo Qui è dove dobbiamo andare Qui Parecchio lontano Dovrai violare i comandi Dirizzarci sul binario giusto Ma io non faccio un bellissimo cazzo di niente Non ti vai da bene Bene Ok Ok Sì, sì Tutte queste statatistiche qua Del cavolo Traguardo 4 raggiunto Un treno da prendere Ero stato più lento Vabbè Ok Qua dobbiamo andare Fuga da Los Angeles Sembra quel film Vabbè Attenzione Oh cazzo Il sistema di controllo posteriore È stato violato Dalle forze di risposta Eh, mo vado fuori Li spacco il culo Alla spari Che cazzo è sta roba? Che schifo E' schifo vabbè io violo la torre aspetta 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 vedi bene è meglio bene ahhh ora cominciamo a ragionare eeeh pure infitti mh ahhh questi vorrebbero disabilita la fonte esterna del controllo per accedere ai sistemi va bene disabilito eeeh vai facciamo un po' di polizia ihihihi addio oh schifezza buddelle dappertutto beh cosa vuoi fare? cioè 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 sistema di controllo remoto rilevato devia l'energia per disabilitare il protocollo va bene fonte del controllo disabilitata il treno è operativo ok torna l'altra ok torna l'altra ok ok perfetto perfetto i sottosistemi sono online ma le controvisore sono ancora attive ma cosa curli dai tu per favore cerchiamo di oh mio dio no la porca tutta la porca oh ok oh stai fermo oh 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 cazzo oh oh no oh boom boom eeeh blablabla si sto sparando a me stesso ma sarai scemo eeeh lo faccio prima a violarne uno per uno no? non so più che casino e poi poi ancora uno dai la madonna oh rilevata cannoniera a spari in avvicinamento cannoniera che? oh porca troia nooo cannoniera nooo ma bastardo e la mano metto adesso e la mano metto adesso cazzo cazzo ciò che e praticamente non gli fa con scatto eh eeeh aiuto Che sono quelle cose? Oh merda Oh merda Che cazzo Ma si può sapere che cazzo Una porca Che no vabbè Non per morire Aiuto Aiuto Che no vabbè La porca bro mia Sì vabbè mandamene ancora uno Già che ci sei No perché tanto No perché tanto No perché tanto Dov'è? Sì vabbè Non mi parla, prima poi poi morì lì ancora. Morì! C'è lì, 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 lì. roba, che cazzo è? beh cioè, meno male che ce l'ho infinito sto arma qua dov'è? ecca che la puttana beh ma che fai per cedere? dai, forza per un pelino e vai non qui, cazzo oddio santa perfetto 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 perfetto, perfetto che finisce qui, vi aspetto ai prossimi ciao ciao a tutti da GeneticDNA grazie grazie grazie